Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono andata in edicola e ho comprato degli slime. Ve li mostro. Questo, che sarebbe questo qui. A questo qua ho aggiunto la schiuma alla barba ed è uscito con questa schiuma alla barba questo slime. Qui, che profumo di menta, perché questa è la schiuma alla barba alla menta, quindi alla menta. Non fa poking, però se aggiungete un po' di crema per ammorbidirlo farà il poking. Sentiamo il rumore del ASMR. Non ne fa. Ed è super duriccio. Mentre questo, che è bellissimo, ne fa come rumore di ASMR. Sto scendendo. Eh sì, è bellissimo. Mi piace tanto e fa l'effetto vetro benissimo. Guardate come mi vedete. Non ti vedi ancora. Vieni Asia. No, se no questo Gira amore. profumo. Ditemi quale preferite? Eccola. Chi stava sopra? Secondo me questo. Quindi votate nei commenti voi quale preferireste avere, oppure se preferireste avere questo che ha le palline, aveva anche quei tubicini di spugna. Votate. No, se però non mettere le spugne. Non ho toccato la spugna. Ok ragazzi, il video di oggi finisce qui. Finisce di qui. Allora, seguiteci, mettete mi piace a questo video, attivate qui la campanella per non perdervi nessun video. Anzi, perché lei sta Non perdete il video, non li perdete. E soprattutto iscrivetevi al canale. altrimenti dobbiamo fare una mutandina. Chi si vede Simba si deve iscrivere al canale. Legna. Tutto tuo. Lo so perché. Ciao ragazzi. Mua.